Ciao, che sappiamo del nuovo arrivo? Sicuramente ricco, guarda che macchina Sicuramente single, guarda quel pesce Ricco e single, beh aspettiamo di vederlo Capita raramente un buon tris Voi che dite? Occhi sbilenchi, riporto, denti da coniglio, un sopracciglio normale o una enorme? Mani da bambino? Un mio ex li aveva tutti e non è finita bene Beh stamattina io l'ho visto il nuovo vicino Un e novanta, ottantacinque chili, portava dei jeans veramente particolari E vi assicuro che non aveva niente di sbilenco Gabriele? No, avanti, sono sposata, non morta, riesco ancora a pensare alle porcherie che potrei fargli Per esempio? Oddio! Non sapevo che lei fosse... Sono Susan Delfino Molto piacere, Ben Faulkner Salve In realtà sono 1,92 e 85 chili li pesavo quando giocavo a rugby ma grazie Un e...